Sono nata il 21 a primavera, ma non sapevo che nascere folle, aprire le zolle, potesse scatenar tempesta. Aldamerini. Il canto dell'acqua è una cosa eterna, è la linfa avvolgente che fa maturare i campi, è il sangue dei poeti che lasciarono le loro anime smarrite nei sentieri della natura. Che armonie, il fondo è quando sgorga dalla roccia, si abbandona agli uomini con le sue dolci cadenze. Il mattino è chiaro, i focolari fumano e sono le braccia dei fumi ad alzare la nebbia. Ascoltate, le storie d'amore, gli alberi che cantano sono tagliati e si seccano, e si tramutano in pianure le montagne serene, ma il canto dell'acqua è una cosa eterna. Semina, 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 l'importante è seminare, un po', molto, tutto, semina il grano della speranza, semina il tuo sorriso perché tutto splenda intorno a te e dentro di te. Semina la tua energia, la tua bontà, la tua voglia di vivere, l'amore per combattere e vincere la tua battaglia. Semina il tuo coraggio per risollevare quelli degli altri che lo hanno smarrito, semina il tuo entusiasmo per infammiare quello del vicino, semina i tuoi slanci generosi, i tuoi desideri, la tua vita, la tua fiducia, semina le più piccole cose e non nulla, semina tutto. Semina il tuo coraggio per l'acqua, semina l'acqua e la tua voce, semina il cuore, semina l'acqua, semina l'acqua, semina l'acqua, semina l'acqua, semina l'acqua, semina l'acqua. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì.